Invitiamo l'ultimo dei nostri relatori, cioè Massimo Orlandini, che ci ha fornito già le sue slide, penso. Ricordo anche a Massimo che abbiamo 20 minuti. Massimo Orlandini è uno studioso, uno storico locale, quindi Montegranaro, quindi gioca in casa, è un outsider, è stato inserito per ultimo, dovresti parlare all'Egio. Massimo, pari da lì ti forniremo di un microfono allora. Ricordo i 20 minuti perché so che i documenti che ha preparato 200 slide, ma non le potremo vedere tutte, quindi mi raccomando, adesso ti microfoniamo. Mando 20 minuti. Questo è un intervento un po' improvvisato all'ultimo minuto. Migliori. Parliamo di un personaggio presente nella Marca tra il 1120 e il 1148 che nessuno ha preso in considerazione. Si chiama Federico, è presente in alcuni documenti locali, però è anche presente in documenti ufficiali, poi vedremo. Farò una carrellata, una serie di documenti dove cercherò di capire e farvi capire chi potesse essere. Allora, la serie di documenti comincia da questo. Massimo vicino al microfono. Allora ci siamo, piano piano un attimo venuto in mano con questo portaggio. Partiamo con un documento del 1125, presente nelle carte di Fontavellana, all'anno 1125, lo vedete? Sì, guarda nel tuo schermo, loro No, vedono. non ho la certezza che vedo la stessa cosa. Sì. Ecco qua. Allora, in alto, all'anno 1125, abbiamo un Federico, duca, tra parentesi di Spoleto, e marchese, tra parentesi di Ancona. Vediamo sotto. In rosso è evidenziato quello che ci interessa di più. Innanzitutto una cosa importantissima. Qua in alto di Spoleto e di Ancona sono aggiunti, tra parentesi, è un'aggiunta di chi ha curato il libro che se ne ha curato il documento stesso, perché se lo vedete Spoleto e Ancona non compaiono, sono duchi e marchesi, questo Federico è duca e marchese, ma Spoleto e Ancona non compare, è un'aggiunta di chi ha curato il libro che ne faccia un po' diciamo il valore. Allora qui abbiamo questo 1125, questo duca Federico che dice Notum site vobis qualiter ego Federico dei grazia dux et martio. Sì, lo vedo. Prende sotto la sua posizione Fontavellana con tutti i suoi beni. La cosa più importante nella penultima riga, tra quello che scrive questo Federico, c'è il forum. E il forum è una cosa molto importante, perché è una cosa che spetta al re, non è una cosa banale, è una cosa molto importante, che secondo me dà eccezionale importanza a questo documento. Dunque, diciamo, prende sotto la sua protezione alcuni beni di Fontavellana. Qui ci sono elencati poi i beni e nella pagina successiva continua, definisce questo suo documento anche in basso, definisce questo suo atto, questo documento, un precetto che mi sembra molto importante. Cosa molto importante ancora
riguarda questo documento è l'assenza di notaio e testimoni. Questo personaggio prende una decisione, decide del forum, definisce questo documento come precetto e agisce, ecco qua, pro salute anime me e pro salute imperatoris. Cioè è un atto che muove interessi molto particolari, l'imperatore, e siamo nel 1125. Nel 1125 l'imperatore muore a maggio è Enrico V. Quindi questa persona che fa questo documento su Fonte Avellana, prende sotto la sua protezione Fonte Avellana, lo fa in un momento molto particolare, alla morte di Enrico V. Qui non c'è una data esatta, non sappiamo se è ancora morto, se sta male, se sta per morire, non lo sappiamo. Però siamo più o meno al momento della morte di Enrico V. E diciamo, la cosa importante sono questi qui. E agisce pro salute imperatoris, quindi in accordo con l'imperatore, quindi non è un nemico dell'imperatore, è un qualcuno che sta a fianco, diciamo, dell'imperatore. Decide del forum e, come abbiamo visto prima, definisce questo atto un precetto. E questo documento, come abbiamo visto prima, è senza notaio e senza testimoni, che è una cosa praticamente inconcepibile in quell'epoca, no? Allora, perché mi sto interessato soprattutto a questo documento? Poi ci sono altri documenti, ma questo è il più importante, perché siamo alla morte all'epoca della morte di Enrico V. In Federico agisce in questo modo, come fosse una persona importantissima, e l'unico Federico che poteva fare questo è il figlio della sorella di Enrico V, Agnese, che si chiama Federico ed è duca marchese ed è designato come successore di Enrico V. Dovrebbe diventare imperatore al suo posto, ma fallisce l'elezione e viene eletto Lotario III. Quindi la teoria su cui ho fatto queste ricerche è questo qui, che questo Federico, figlio di Agnese, era il secondo duca di Svevia, ma non è altro poi che il padre di Barbarossa, che è il terzo duca di Svevia. Allora, e inoltre le località che qui vengono indicate sono grosso modo le stesse che troviamo in un altro documento. Ecco, che è questo, che è del 1072, il Placido di Colle Vignali del 1072, dove Beatrice e Matilde donano sempre a Fonte Avellana, grosso modo le stesse località, 50 anni prima di questo Federico. Quindi è un po' un continuo, quello che fa Federico nel 1125 sembra un continuo 50 anni dopo di quello che fanno Beatrice e Matilde, a favore sempre di Fonte Avellana. C'è questa continuità. Perché questa continuità può essere importante? Perché Enrico IV e Matilde erano cugini. Poi vediamo un attimo perché. Matilde muore senza eredi, Enrico IV e Enrico V poi ne pretendono i diritti ereditari. Dicevamo, Placido di Colle Vignali, che stiamo vedendo qui, 1072 luglio, è un po' l'antecessore di questo documento di Fonte Avellana. Adesso vediamo un attimo altri documenti. Questo è un libro pubblicato innanzitutto in Germania, che poi è stato tradotto in Italia, e qui troviamo una serie di dati riguardo a questo Federico. In questo libro si trovano delle indicazioni, ecco qua.
lo troviamo indicato Federico nel 1125, a Fabriano nel 1123, troviamo Federico indicato nel 1134 in un giudizio a Fano, queste sono indicazioni che ci dà questo libro, e poi troviamo anche altri documenti, per esempio questo, che è del 1131 dato a Camerino, si trova sopra la riga rossa, Temporibus, Guarneri e Federici, Dux e Temarchi. Quindi abbiamo tutta una serie di documenti, adesso forse non so se è il caso di vedere ancora, per esempio anche questo è un documento, sentenza di Federico, Duca e Marchese nel 1134 a Fano. Quindi sono una serie di documenti che parlano di questo Federico a fianco dei Guarneri. I Guarneri che hanno trasferito a Siega a parte del 1094 e arriva poi dopo quasi Federico II imperatore, quasi. Troviamo questo Federico dal 1120 fino al 1148, qualche volta da solo, qualche volta insieme a un guarniero, e nessuno se ne occupa, nessuno sa chi fosse, non dice mai di chi figlio, da che famiglia proviene, è duca e marchese, ma non si sa mai come gli viene avvicinato a questo titolo, anche se per esempio nel primo documento che abbiamo visto, questo, si permette di dire Ego Fredericus Dei Grazia Dux et Marchio, cioè quel Dei Grazia Dux et Marchio mi pare che ne eleva tantissimo l'importanza storica. Non è uno che fa riferimento al suo potere, alla sua autorità, a un re o all'imperatore. Dei Grazia Dux et Marchio. Questo è un altro elemento che mi fa pensare a un personaggio estremamente importante, appunto quel Federico, nipote, figlio di Agnese, quindi nipote di Enrico V, che doveva sedere il trono. E questo lo troveremo, secondo questo documento, a Fontavellano nel 1125. Vediamo ancora qualche altro documento, perché ce ne sono diversi. Ricordati che sei a metà del tempo. Sì, però le posso, ecco, poi ci sono altri documenti. Viene ricordato questo Federico nel 1137, nel 1139 a Senigallia, nel 1146 a San Ginesio, nel 1140 a Fabriano. Questi sono tutti quanti documenti locali. Troviamo anche per esempio ricordato nella legge Piscena. Vi è ricordato Federico Marchese di Ancona. Poi cercando ancora, ecco questo è ancora importante, qui viene ricordato nel codice 1030 all'anno 1140, Temporibus del Federico, e anche all'anno 1143. All'anno 1143 troviamo invece 1143 Temporibus, Guarneri e Federico. Delle volte questo Federico da solo, delle volte con Guarniero, non è facile capire il perché e il perché. Però è un personaggio documentato tra il 1120 e il 1148 in diverse occasioni, senza che si specificasse più di tanto. Questa è la lunetta che sta su a Sant'Angelo del Pefoglio, che secondo un'interpretazione fa ancora riferimento a Federico, anno 1148, Federico Dux e altri personaggi. Fino a che poi a un certo punto, questo è un attimo che... secolo di prima. Finché a un certo punto trovo una cosa strana nell'abbazia di Fiastra, nelle carte dell'abbazia di Fiastra trovo a un certo punto, cerchiato in rosso,
una frase che dice regnante, siamo nel luglio 1153, qualche anno dopo, regnante Fredericus Rex e permanente Marchione Guarniro. È come dire, mi è venuto in mente, abbiamo visto Guarniro e Federico spesso insieme. Qui dice Guarniro è rimasto marchese, Federico è diventato re. E mi scatta ancora il dubbio. Parliamo di un Federico locale o parliamo appunto di un Federico secondo Luca di Svevia parla del Barbarossa? Questa frase lo fa pensare, perché dice questi due personaggi, Federico e Guarniro, uno è rimasto marchese e l'altro è diventato re. Allora, questa genealogia spiega un attimo perché mi sto interessando. Ecco. Enrico V muore nel maggio 1125. Aveva avuto altri fratelli ma erano morti e era rimasto solo Agnese, sposata con Federico I duca di Svevia e con figlio Federico II duca di Svevia. Io penso che quel Federico presente sulla Ponte Vallana sia proprio questo, figlio di Agnese e padre del Barbarossa, lo vediamo cercare in noi. Lo vediamo anche in quest'altro schema. Ecco, Agnese di Franconia, sorella di Enrico V, morta senza figli, genero Federico il Losco, secondo duca di Baviera, che appunto è quello, e era fratello di Corrado III, imperatore. Federico il Losco, fratello di Corrado III, tra poco ci arriviamo perché, padre del Barbarossa. Cercando poi in altri documenti più importanti a livello di diplomi imperiali, ecco qua, ci troviamo, questi sono diplomi di Lotario III all'anno 1137, documento 1113 dell'anno 1137, dove compare Marchione Fredericus e Cornelius Germani. Qui c'è da capire perché. Comunque questi personaggi a questo punto, Guarniro e Federico, non sono solo personaggi locali. Questo Federico comincia a essere indicato anche in documenti dell'imperatore Lotario come marchese di Ancona. Questo è dal 1137, il documento 1113, ce ne sono anche altri, sempre di quell'epoca. In fondo Federico Marchio Contanorum, ce ne sono ancora altri, saltiamo per arrivare a questo qui. Questo è un libro sulla storia di Lucca. Qui nella storia di Lucca, sempre evidenziato in rosso, si parla presidente del Marchese di Toscana Corradus, Divina Grazia, duca di Ravenna e prefetto della Tuscia e Marchione. E questo Corrado è Corrado III, che appunto è il fratello che abbiamo visto prima, è fratello di Federico II duca di Svevia. E questo ci conferma la presenza di Corrado, futuro Corrado III re di Germania, in Italia. Ce lo conferma come marchese di Toscana. Qui ancora, questa è la serie dei duchi di Toscana, ecco qua, della serie degli antichi duchi marchesi presidenti di Toscana. All'anno 1120 troviamo Corrado, duca e marchese, in fondo, evidenziato in rosso, poi re dei Romani, figliolo di Federico, duca di Svevia. Nel 1125 troviamo Federico, duca e marchese, fratello di detto Corrado, terzo Corrado III di Germania. Ed appunto il personaggio che abbiamo trovato nello stesso anno 1125 a Ponte Avellana. Qui il cerchio si chiude, l'ipotesi che quel Federico di Ponte Avellana potesse essere il padre del Barbarossa, qui viene confermato, perché ce lo dà presente non come marchese, diciamo, della Marca o di ancora,
ma comunque presente in Italia a fianco del fratello Corrado. In chiusura. È rimasto poco, Ecco, questo è la prima pagina di una serie di pagine che riguarda Corrado, appunto, Luca di Sveglia, che sarà poi re di Germania. E qui si dice Corrado, Luca di Sveglia e re di Franconia. L'essere il nipote dell'imperatore Enrico V e la vede che a meriti personali gli portò questo amore. Quindi questo Corrado, poi futuro re di Germania, è ancora confermato in Italia come Duca di Sveglia, ma Marchese di Toscana. Ora più avanti, suo fratello Federico, ecco, lo troviamo sempre in Italia, indicato da questo documento, da questi documenti, e dicendo che fino alla nuova infermità di Detto Enrico, Enrico V, a cui tentò di succedere. Questo Federico, appunto presente in Toscana a fianco del fratello Corrado, tentò di succedere all'imperatore Enrico V. Conferma appunto di quello che dicevo nelle ricerche. Poi troviamo, questa è Memoria storica di Fano. Questo è ancora più interessante perché ci parla di un fatto innanzitutto strano, sconosciuto. All'anno 1141 dice che il mare Adriatico era infestato da corsari e si fece un gran parlamento, un generale parlamento in Osimo nel 1141, cosa che è una notizia che nessuno conferma, che non se ne conosce il contenuto niente. Però riguardato in basso, dice: dopo che fu richiamato dal governo della Marca, Federico per incombere agli interessi dell'impero in Germania. Quindi ecco che ci conferma che questo Federico, che fino al 1141 è documentato nella Marca e in Toscana, comunque in Italia in vario modo, nel 1141 viene comandato a incombere agli interessi dell'impero in Germania. Ecco il padre del Barbarossa che lascia l'Italia per andare in Germania. Ed è anche per questo che in Germania non si conosce niente del passato del Barbarossa del padre. Cioè, prima Che si è risolto qui. questi documenti sembra che ce lo confermano. Io vorrei, sì, un'ultima domanda a questo punto. Se nel 1141 questo Federico, che abbiamo visto, assieme al fratello Corrado in Italia, come duchi di Toscana, ma non solo, anche di Ravenna, comunque presenti nel territorio, se nel 1141 questo va in Germania comandato a curare gli interessi dell'impero, allora, due anni più tardi, chi è questo Federico a fianco di Guarniero nel documento del codice 1030, pagina 538? Vedete? Anno 1143, Temporius, Guarnieri e Federico Brussi. Abbiamo visto che nel 1141 Federico è nato in Germania. Questo 2 anni dopo, chi è? Può essere il figlio di quel Federico, quindi Barbarossa. Quello che è nato in Germania è Federico II Duca di Sveglia, che fallì a suo tempo nel 1125 l'elezione a re di Germania, perché gli subentrò Lotario III. Questo Federico, visto che quel Federico II Duca di Sveglia è andato in Germania nel 1141, può essere il figlio del Barbarossa, non sfugge. Non solo, questo è nel 1143, però abbiamo visto che Federico è documentato anche nel 1146 a San Ginesio, nel 1148 nell'eremo di Sant'Angelo di Trefoglio. La domanda mia è questa: chi è questo Federico? Se qualcuno mi sa rispondere. Bene, allora ringraziamo. Allora ringraziamo queste gente perché ricordiamo
anche Massimo che è di Montegranaro, quindi Giochi in Casa è uno storico che taglia la sua attività dopo la sua vera attività lavorativa, quindi sono tutti studi notturni, come vedete ha vagliato centinaia di documenti in latino, quindi anche una certa fatica nella traduzione oltre che la collazione, però mi sembra che i documenti che ha in maniera così precisa, anche ce l'ha ingranditi molto per poter vederli in maniera molto netta, mi sembra che il suo discorso sia molto conseguenziale, molto stringente, ci ha fatto capire come questo Federico, padre del Barbarossa, quindi bisnonno del Federico Stupor-Mundi, insomma bazzicava insieme poi al Barbarossa queste parti d'Italia, in particolar modo abbiamo citato città del Pesarese, città dell'Ascolano, dell'Arconetano, città del Maceratese, fra gli anni 20 e 40 del XII secolo, e poi appunto c'è questa prima attestazione del Federico Barbarossa che in Germania non era così conosciuto, questo suo passato marchigiano. Mi sembra che sia molto stringente il lavoro di Orlandini.